un aquilone è una vittima affidabile lo ami perché strattona in modo abbastanza dolce per farti capire che tu sei il padrone e abbastanza forte per farti capire che sei lo sciocco perché vive nella dolce aria eterea come un falco addestrato e perché puoi sempre tirarlo giù e addomesticarlo dentro il tuo cassettone un aquilone è un pesce che hai sempre preso in una piscina in cui i pesci non entrano e così giochi con lui a lungo e con attenzione sperando che non inceda o che i venti non muoiono un aquilone è l'ultima poesia che hai scritto e così lo affidi al vento ma non lasciarlo fuggire a meno che qualcuno non trovi per te qualcos'altro da fare un aquilone è un contratto di gloria stipulato con il sole e così ti fai amici il campo il fiume e il vento e perciò hai pregato tutta la notte precedente sotto una luna che vaga senza spago per renderti meritevole e poetico e puro